Ben tornato, Comandante Supremo. Com'è andata la sua ispezione a sud? Il fratello dell'alchimista d'acciaio e forse anche la loro maestra potrebbero essere del materiale interessante per un sacrificio. E ho anche portato con me un prigioniero imprevisto. Ah, per me questo è un tuffo nel passato. È qualcuno che se n'è andato sacco di fa. Avanti, è il momento di svegliarsi, Grid. Che onore, c'è tutta la banda riunita. Ti trovo bene, scudo perfetto. E tu sei la donna affascinante di sempre, lancia perfetta. Last, la lussuriosa. Glatton il vorace, non sei dimagrito neanche un po'. Envil invidiosa, continua ad indossare quel vestito di pessimo gusto. E dov'è Sloth, l'indolente? È da parecchio che non lo vediamo. È sempre al lavoro. Sono passati cent'anni ma siete rimasti uguali. Nessuno di voi è cambiato molto. Eh? E lui chi sarebbe? Sono Rath il Furioso. Rath? Ma tu sei King Bradley! Esattamente, lui è il nostro fratello King Bradley, che il padre ha destrato per confondersi con gli umani per giocare la partita finale. Dunque sei un homunculus che invecchia? Com'è possibile? Non esiste nulla di impossibile. Era il tuo motto preferito, non dirmi che l'hai dimenticato. O cos'è, stai invecchiando? Chiudi il becco, essere schifoso. Oh, mi piace quello sguardo, allora ci siamo. Mostraci la tua vera natura in onore dei vecchi tempi, inutile Envy! Maledetto! Ti distruggerò visto che è quello che desideri. Basta voi due, fatela finita. Ne ho abbastanza di vedere sotto i miei occhi, queste inutili zuffe tra fratelli. Mio signore padre! È da un pezzo che non ci vediamo e ti trovo parecchio invecchiato. Grita, io ho condiviso la mia anima con te. Dimmi, figlio mio, perché mi hai tradito? E me lo chiedi? Tu lo sai meglio di chiunque altro, padre. Io sono Grid, l'Avido! Sei stato tu a crearmi così ed è così che ho vissuto! Se fossi rimasto con te non avrei mai soddisfatto la mia avidità. E dimmi, ora non vorresti tornare a lavorare per me? No, mai! Capisco. Che cosa squallida? Eh sì, bene! L'acqua è bollente al punto giusto! No! Non credo che le fiamme dell'inferno siano altrettanto tiepide! Vado, fratelli miei! Vado avanti io per sapere com'è! Torna indietro da dove sei nato. Ritorna nella mia anima, figlio mio! Grid! Come vuoi, padre mio! Ma non te la prendere con me se ti farò venire il mal di stomaco! Mentre avanza il nuovo giorno, prego per la vostra incrollabile fedeltà e per la nostra vittoria! Vado avanti io per sapere com'è! Grazie a tutti!